cose una pinacoteca, ma curare un allestimento. Voi avete conosciuto Marco Antonio Scanu, collega di Mauro Salis, che ha supportato i musei e i funzionari e lo staff tecnico nell'allestimento, quindi le luci, l'illuminazione, c'è un percorso ben preciso. E ancora, è accaduto anche che noi abbiamo trovato 3 opere, c'è qui Lucia Siddi che mi potrebbe confermare della bontà di quanto sto dicendo, 3 opere di arte contemporanea che sono state acquistate quando la Pinacoteca era della soprintendenza ai monumenti. In realtà noi sulle opere di arte contemporanea, mi corregga Mauro, in fondo stiamo arrivando a oltre 100. Se mettiamo la collezione Daspro noi siamo a quasi 200, ma soltanto la collezione Daspro e qualche altra opera è stato frutto di un acquisto, il resto è stato figlio della generosità della comunità degli artisti, che a Cagliari hanno avuto esattamente uno degli epicentri fondamentali. Quindi noi, sia gli artisti, sia gli eredi degli artisti, c'è sempre presente la nostra grande sostenitrice Cecilia Nonnis, no? Con i capolavori di suo babbo messi lì nel luogo dove stanno i bronzetti, cioè questa cosa che è accaduta, che ci sono state e continuino ad arrivare donazioni, testimonia che a Cagliari c'era una cultura storico-artistica non banale. Io vorrei citare quando il liceo artistico, che era privato, vedeva personalità di altissimo rango insegnare lì ed essere motori culturali della città. Da poco è venuta a mancare, centenaria, Maria Crespellani, a cui tutti dobbiamo molto, ed è presidente dell'Associazione degli Amici dei Musei Franco Masala, che ha educato generazioni di cagliaritani a osservare segni, a interpretarli, ed era una città in cui noi abbiamo conosciuto molte gallerie private e una pinacoteca comunale, no? Con Ugo che la trasformò in quel momento in uno dei luoghi più importanti dell'arte contemporanea in Italia, perché noi abbiamo questo vizio di riconoscere quella accaduta ex post, non mentre sta accadendo. Mentre sta accadendo siamo lì a lamentarci, a dire, eccetera. Cioè adesso qualcuno dirà Mauro Salis non basta, ci vuole altri 2 storici. Mauro Salis, grazie a Dio, ce l'abbiamo. Perché è possibile anche procedere, come stiamo procedendo molto velocemente, anche nel fare il catalogo delle opere di Penda Storrada di arte contemporanea che noi abbiamo. Non l'avremmo neanche immaginato, Lucia, 3 anni fa, di poter fare un catalogo. Bisogna essere onesti nel dire che in questo momento noi abbiamo un funzionariato che riguarda l'arte contemporanea e in generale la storia dell'arte che è di tutto rispetto, perché ci sono stati grandi maestri a Cagliari. Io mi auguro che l'università continui in questa e comunque ci sono molti studenti universitari sardi fuori dalla Sardegna che stanno seguendo questi percorsi storico-artistici, anche purtroppo in qualche caso non rientrando in Sardegna. Quindi il ragionamento che noi abbiamo fatto ci siamo detti per quanto riguarda i dialoghi, che bisogna insistere sulla necessità, ma anche a livello proprio scolastico, che la storia dell'arte, o anche, chiamiamola così, un'altra cosa che si chiama semiologia, cioè no, la storia e l'educazione ad interpretare i segni, siano fondamentali. Non è vero che sono inattuali. Usiamo un'espressione che usava Placido Cherchi: quanto sembra inattuale nel caso di Nonnis diventa esattamente la più alta delle contemporaneità. È vero che noi registriamo tra gli utenti del museo moltissime classi primarie, cioè moltissime classi delle elementari, come venivano chiamate un tempo, perché c'è un gruppo di docenti delle elementari e poi delle superiori, alle medie un po' meno, davvero importanti in questi settori. Quindi ci è sembrato opportuno, dopo oltre 105 dialoghi, no, chiamare, sarà tra qualche settimana anche il dottor Schirru che si occupa invece di cose relative al bronzo, chiamare
come abbiamo fatto con altri funzionari del Ministero della Cultura, a testimoniare esattamente non solo quello che fanno, ma la necessità e la qualità di quanto sta avvenendo in questo momento nel pubblico. Detto questo, noi auguriamo al dottor Salis di rimanere a lungo nei musei nazionali. Non vorrei che ce lo rubassero da qualche parte, cosa anche possibile, perché va da sé che chi è così strutturato e preparato possa anche ambire a fare altro. Però noi abbiamo già visto col dottor Scanu, con lui e con altri, che qualità noi abbiamo in giro in questo momento e che contributo importante ci stanno dando. Quindi non si smette, non ci sono, come dire, mondi che sono finiti, dice un tempo e no. Io sono convinta che attualmente quelli che si stanno formando adesso, ovunque si stiano formando, sono per forza e necessariamente avanti, se noi siamo capaci naturalmente di riconoscere. Il nostro obiettivo è quello di riconoscere tutta la loro grande qualità. Al dottor Salis la parola. Un caro saluto a tutti i presenti e ringrazio calorosamente per questo invito graditissimo e per le generose e belle parole spese la professoressa Maria Antonietta Mongiu e il direttore Francesco Muscolino per avermi invitato a confrontarmi con voi su un tema che in realtà non è un tema oggetto delle mie ricerche da storico dell'arte, ma appunto è un tema su cui ho riflettuto abbastanza e quindi oggi mi confronterò con voi. Allora, vedete già dal titolo che sin da subito propongo un accostamento tra storia dell'arte e educazione all'immagine. Cercheremo di capire in che modo questo accostamento possa avere un senso. Restando ancora sul titolo, è evidente che l'interrogativo, se sia ancora utile la storia dell'arte, è una domanda retorica, che presuppone una ovvia risposta in termini generici, ma non così tanto scontata in termini specifici. Nel mondo contemporaneo, tempestato di immagini e di opere d'arte, non sempre di immediata comprensione, è quanto mai opportuno interrogarsi a quali fini sia ancora utile l'insegnamento della storia dell'arte e in quali sedi. In sostanza, per andare ancora più in profondità, cosa si insegna quando si insegna storia dell'arte? Cosa si apprende o cosa si dovrebbe apprendere? E soprattutto chi sono o dovrebbero essere i destinatari di questi insegnamenti? La domanda su chi siano i destinatari è a mio avviso la più impellente. Per chi si fa storia dell'arte? Penso che nel XXI secolo, così come si fa arte in e per un mondo globalizzato e glocalizzato, allo stesso modo si debba fare storia dell'arte in e per un mondo globalizzato e glocalizzato. E attenzione, il tema va affrontato non solo per un discorso di inclusione e integrazione, ma anche per evitare di cadere nella autoreferenzialità propria di un sistema chiuso. Va insomma riconsiderata l'efficacia in termini di universalità e onnicomprensività dei tradizionali parametri che, seppure non dichiarati esplicitamente, caratterizzano l'impianto metodologico della storia dell'arte occidentale, o almeno gran parte dei contenuti, dei manuali e dei testi divulgativi di storia dell'arte, ovvero l'analisi dello stile, della forma e i loro mutamenti nel tempo, ma anche certe categorie concettuali e lessicali. Penso per esempio al concetto termine di classico-classicismo, di fatto alla base della storia dell'arte occidentale, costruita avendo sempre come riferimento il classico in tutte le sue accezioni, quindi culture preclassiche, postclassiche, anticlassicismo, classicismo, tutto questo almeno fino all'avvento delle avanguardie del Novecento, che hanno provato a scardinarne la centralità. Ecco, a tal proposito mi viene in mente l'esperienza recente di un caro amico professore di storia dell'arte all'Università di Macerata, il quale, attraverso un programma finanziato dall'Unione Europea, Transcultural Perspective in Art and Art Education,
Ha svolto per 4 anni di seguito lunghi soggiorni come visiting professor in 2 università del Kenya, la Pwani University a Kilifi e la Kenyatta University a Nairobi, per insegnare storia dell'arte italiana e europea. Raccontandomi del suo primo approccio, mi ha detto che ha avuto non poche difficoltà a esprimersi e a farsi comprendere, chiaramente non per questioni linguistiche, perché tutto il sistema concettuale e terminologico-lessicale della disciplina, perfettamente efficace con gli studenti italiani e occidentali, non lo era altrettanto con quelli kenyoti. Attenzione, stiamo parlando di ragazzi con un livello di istruzione culturale alto. Il docente, quindi l'amico, collega, ha dovuto ovviare a questa impasse tentando un percorso a ritroso, chiaramente non di natura cronologica il percorso, di cui dirò tra un attimo. La riflessione conseguente da parte mia è questa. Se il nostro sistema di fare, insegnare storia dell'arte non è efficace verso chi è una tabula rasa, è possibile che anche noi che la facciamo e ne siamo i primi fruitori ci stiamo perdendo qualcosa che non cogliamo perché partiamo da una serie di preconcetti e pregiudizi che scambiamo per mere conoscenze preventivamente acquisite? È possibile che il nostro essere tradizionalmente ancorati al paradigma occidentale costituisca un limite alla piena comprensione dei fenomeni storico-artistici? Alcune volte la mia impressione è che si faccia storia dell'arte ancora come la facevano Vasari o Winkelmann, cui dobbiamo moltissimo per carità, ma nel frattempo l'arte e gli strumenti per comprenderla sono cambiati. Il percorso a ritroso, dicevo, consiste nel cercare un minimo comune denominatore che abbia una duplice funzione: consentire a qualunque discente, a qualunque sistema appartenga, di comprendere la disciplina storia dell'arte e essere valido per qualunque opera d'arte, di ogni epoca e di ogni latitudine. Per far ciò giungono aiuto alla storia dell'arte altre discipline che si interessano all'arte ma non necessariamente la trattano in una prospettiva storica. La prima è l'antropologia dell'arte, che studia i macroprocessi sociali sottesi al mondo dell'arte. Un illuminante contributo sul tema, almeno per la mia esperienza, è il saggio monografico scritto nel 1998 dal britannico Alfred Gell, Arte e Agency. Secondo questo studioso, l'arte è tale in quanto agisce sui suoi fruttori, cioè ottiene agency tramite una sorta di virtuosità tecnica. L'arte può quindi incantare il fruitore, che è sempre un vedente, e questa virtuosità è capace di ottenere una sorta di effetto di presenza viva, di portare cioè i fruitori o vedenti a reagire alle opere d'arte come se gli artefatti fossero esseri viventi o persone che agiscono sul vedente, che entra in una relazione personale con esse, innescando amore, odio, desiderio o paura. Esatto. In questo modo le opere d'arte in tutte le culture sono in grado di creare un senso comune condiviso. Personalmente questa lettura a me convince molto, anche perché mi consente, ma forse è solo un mio limite, di comprendere nel medesimo insieme le pitture rupestri, i giganti di Montebramma, i bronzi di Riace, la cappella degli Scrovegni di Giotto, la Gioconda di Leonardo da Vinci, la canestra di frutta di Caravaggio, la fontana di Duchamp, Guernica di Picasso, il telefono astice di Dalì, una performance di Marina Abramovic, fino addirittura alla celebre Banana di Cattelan. Avete presente, no? Opere che altrimenti non sarebbero conseguenziali a comunare diversamente. Il carattere valoriale dell'opera d'arte, quello più intimo, diciamo, il grado zero, potremmo dire, non risiede quindi solo o esclusivamente nella sua valenza estetica, o nella perizia tecnica, o nella preziosità dei materiali, o nello specifico messaggio che porta, o nella combinazione di tutti questi elementi, quanto piuttosto nella capacità di agire in qualche modo sul fruitore. Potremmo dire anche nella capacità di evocare qualcosa nel fruitore. Allora, questi oggetti, queste situazioni agiscono sul fruitore, ma questo agire ha bisogno di un medium per sostanziarsi.
e questo medium è l'immagine, la quale, una volta comparsa nella nostra mente, si manifesta nel mondo reale attraverso i gesti e gli oggetti. Attenzione, il gesto è l'azione fisica che trasporta l'immagine dalla nostra interiorità al mondo materiale. Si pensi alla mano nella caverna, alla pennellata, al colpo di scalpello sulla pietra, all'accumularsi casuale di oggetti, all'action painting di Pollock, alla performance che si articola nello spazio rendendosi visibile agli occhi, ai fili e alle pezze di stoffa che vengono annodati, ma anche alla danza. La coreografia è la trasposizione di una immagine nello spazio e nel tempo, o ancora all'aratro che solca la terra per coltivare, alla organizzazione degli spazi che viviamo e ai sentieri che tracciamo e seguiamo per conoscere il paesaggio. E allora, forse il senso della storia dell'arte al giorno d'oggi, in questo mondo velocissimo e popolatissimo di immagini, affinché il suo insegnamento abbia, come dire, una sintonia con il presente, è opportuno che tenga in considerazione anche le attuali riflessioni sull'immagine, in quanto oggetto di un'altra disciplina, specifica e attualissima anche questa, avendo gli studi che la trattano non più di mezzo secolo. Questa disciplina, la scienza delle immagini, studia le immagini in relazione alla natura, alla percezione e all'interpretazione nelle diverse culture e contesti. Si sviluppa grazie al contributo di Aby Warburg a inizio Novecento e poi nella seconda metà del Novecento con la Bildwissenschaft, grazie agli studi di Hans Belting, grandissimo storico dell'arte, Gottfried Boehm, Horst Bredenkamp e altri, e indaga il ruolo delle immagini nella costruzione del sapere e della memoria collettiva. Allora, il termine Bild, di Bildwissenschaft, non indica un qualcosa di artistico necessariamente, ma qualunque tipo di immagine, consentendo di evitare la distinzione tra immagini frutto di una cultura alta e immagini frutto di una cultura popolare, e di ampliare le indagini quindi anche alle immagini dei diagrammi scientifici, per esempio, architettonici e cartografici, ai media visivi, alla fotografia, al cinema e anche alle immagini digitali. Quindi effettivamente lo spettro di esplorazione si amplia notevolmente rispetto agli approcci tradizionali. Nell'ambito della scienza delle immagini, poi, negli ultimi 40 anni, alla Bildwissenschaft, sorta in contesto tedesco, l'avrete capito dal nome, si sono aggiunti i Visual Studies, che oltre a privilegiare un approccio empirico-scientifico allo studio dell'immagine, ne indagano il funzionamento trasversale e interdisciplinare, capace di palesarne la centralità nei processi comunicativi, quindi con un importante legame con tutto ciò che è messaggio, descrizione, letteratura, in definitiva con tutto ciò che costituisce testo. Queste imbricazioni, queste sovrapposizioni, questi incroci di studi e discipline riflettono da diversi punti di vista su cosa sia arte e cosa no, e perché, ma anche su cosa siano le immagini di cui sono composte le opere d'arte. In sostanza la domanda di fondo è: ciò che tradizionalmente chiamiamo fare arte, che poi in realtà è fare immagini, da cosa nasce? Da dove nasce? Da dove nascono le immagini? E qui a me piace darmi come risposta una descrizione del fenomeno che Italo Calvino dà riferita a se stesso, senza la pretesa che sia scientifica universale, anche perché Calvino non era né artista figurativo né studioso delle immagini. Sono passati 40 anni esatti da quando, pochi mesi prima che morisse, nel settembre del 1985, Calvino stava lavorando ai suoi interventi per le prestigiose Charles Eliot Norton Lectures dell'Università di Harvard negli Stati Uniti. A causa della morte prematura non ebbe modo non solo di tenere le lezioni previste per l'anno accademico 1985-1986, ma neanche di portare a termine il sesto intervento che vedete, di cui è noto solo il tema.
Quindi a ogni modo la vedova Esther Singer pubblicò Six Memos for the Next Millennium, questo è il titolo originale pensato da Calvino, in italiano, pubblicate dalla vedova in italiano nel 1988 con il titolo Lezioni americane, 6 proposte per il nuovo millennio. Ognuna di queste lezioni prende spunto da un valore della letteratura che Calvino considerava importante e fondamentale per la letteratura del nuovo millennio, che sarebbe il nostro, quello che stiamo vivendo. Quindi vedete, leggerezza, rapidità, esattezza, visibilità, molteplicità e coerenza. Ecco, nella quarta, dedicata alla visibilità, dice, e vi leggo 2 righe. Lui parla della sua esperienza di scrittore, no? Dunque, nell'ideazione di un racconto, la prima cosa che mi viene alla mente è un'immagine che per qualche ragione mi si presenta come carica di significato, anche se non saprei formulare questo significato in termini discorsivi o concettuali. Appena l'immagine è diventata abbastanza netta nella mia mente, mi metto a svilupparla in una storia, o meglio, sono le immagini stesse che sviluppano le loro potenzialità implicite, il racconto che esse portano dentro di sé. Attorno a un'immagine ne nascono delle altre, si forma un campo di analogie, di simmetrie, di contrapposizioni. Nell'organizzazione di questo materiale, che non è più solo visivo, ma anche concettuale, interviene a questo punto anche una mia intenzione nell'ordinare e dare un senso allo sviluppo della storia, o piuttosto quello che io faccio è cercare di stabilire quali significati possono essere compatibili e quali no col disegno generale che vorrei dare alla storia, sempre lasciando un certo margine di alternative possibili. Quindi anche in uno scrittore nascono queste immagini che vengono avvertite come cariche di significato, ma il significato non si riesce a verbalizzare, a descrivere, no? Quindi a un certo punto comunque sbocciano nella mente queste immagini, noi le sentiamo cariche di significato e non sappiamo come verbalizzarlo inizialmente. Perché mi convince questa lettura? Perché mi spiega il motivo per cui anche chi non è addetto ai lavori, anche chi non è alfabetizzato, è in grado di commuoversi, nel senso di sentire un moto dell'animo, davanti alla Pietà Vaticana di Michelangelo, magari ignorando quando è stata fatta, da chi, per chi e perché. A pensarci, questa descrizione della nascita delle immagini data da Calvino non è lontana dalle conclusioni cui giunsero per vie e modi diversi alcuni esponenti delle avanguardie del Novecento. Penso al movimento Dada o ancora di più al surrealismo, che ha provato a far uscire queste immagini cercando di mantenerle quanto più cristalline possibile, limitando al massimo l'intervento del logos. Ecco, questo tipo di risposta mi consente di essere presente qui oggi e condividere con voi questi miei pensieri, perché questa iniziativa ha come nome Dialoghi di archeologia, architettura, arte e paesaggio, discipline i cui campi di studio, per certi versi anche diversi ma che si sovrappongono, hanno comunque come comune denominatore sempre l'immagine. Indipendentemente da chi sia il fruitore, questi termini evocano immediatamente nella nostra mente una o più immagini. Se dico arte, ciascuno di noi visualizza un'opera d'arte che più gli è familiare, che so, a me il David di Michelangelo, la Venere di Botticelli. Se dico architettura, visualizziamo gli edifici che ci circondano nella città dove viviamo, oppure anche architetture iconiche, storicizzate o meno, come le piramidi, i templi dell'antichità, le grandi cattedrali cristiane, l'architettura moderna, qui c'è il Guggenheim di Bilbao, o anche solo progettate, no? E non realizzate, purtroppo non realizzate, una grande occasione persa. Il Betile. Non è detto, vero Gianni Campus, non è detto. Che sia persa. Che sia persa. Aspettiamo, va bene, siamo fiduciosi.
Se dico paesaggio, ciascuno di noi pensa a un paesaggio che gli è caro, che gli è familiare, che ha visitato, che vorrebbe visitare, anche che non conosce magari, ma immagina. Qui come paesaggio ho messo il mio paese d'origine, che è Urasse, le cascate di Urasse. Ha giocato facile. Ho giocato facile, va bene. Allora ecco, se alla base di queste realtà e dell'arte in particolare stanno le immagini, con tutti i significati e le implicazioni che portano, e di cui al giorno d'oggi siamo in qualche modo consapevoli, penso che sia oltremodo anacronistico o rudimentale o quantomeno semplicistico analizzare queste immagini dal solo punto di vista estetico-formale, ordinato diacronicamente, anche perché i limiti di questa lettura sono in realtà abbastanza evidenti. Per esempio, chi studia archeologia, e qui abbiamo la professoressa Mongio, il direttore Muscolino e forse anche qualcun altro, il collega Davide Schirru sicuramente, sa che i bronzetti non sono stati realizzati con principale e preponderante finalità artistica, o anche i giganti di Montebramma, ma anche, passiamo a tempi meno lontani da noi, le numerose statue in legno che popolano tutte le chiese della nostra isola. Ecco, proprio queste statue in legno sono tra le ragioni per cui io ho iniziato a studiare storia dell'arte, anzi sono la causa per cui, studiando storia dell'arte secondo l'approccio tradizionale, sono poi giunto a chiedermi se sia ancora utile fare storia dell'arte in questo modo. Io ho fatto il mio percorso di studio all'Università di Cagliari, poi ho fatto un dottorato di ricerca che mi ha permesso di svolgere quasi 2 anni delle mie indagini a Barcellona, e ho ereditato l'interesse per quella che poi è la mia specializzazione, la scultura in legno, dalla mia maestra, la professoressa Maria Grazia Scano-Naizza, che pazientemente mi ha fatto comprendere cose che da giovane studente ancora non capivo, perché io in effetti un po' aspiravo a studiare opere che, come dire, mi coinvolgessero con potenza, con forte trasporto. Non so ancora oggi definire in quali termini dovessero essere coinvolgenti, ma per certo il fattore estetico formale era molto importante. Pensavo insomma alla Pietà di Michelangelo, e invece poi dovevo studiare gruppi scultori della Pietà come questa, o sculture simili, insomma i crocifissi, Madonne col Bambino e santi vari. Insomma, un giovane alle prime armi non ci resta bene all'inizio, perché non poche di queste statue si distinguono per caratteri estetico-formali abbastanza lontani da quelli delle opere che uno studente, anche universitario, trova nei manuali di storia dell'arte. È vero? Ma allora, perché dovevo studiare queste opere? Questa è la domanda che mi facevo. Perché dovevo studiare queste statue? Mentre oggi mi domando quanto senso ha, quanto è efficace studiare queste opere soltanto dal punto di vista estetico-formale. A pensarci bene, siamo sicuri che siano state commissionate per essere primariamente e principalmente opere d'arte, o piuttosto non siano state realizzate in quanto oggetti devozionali, strumenti funzionali alle celebrazioni liturgiche, alla preghiera, a tutti gli aspetti devozionali, e solo in seconda istanza apprezzate per certi parametri estetico-formali? Ma la risposta a questa domanda porta a un'altra domanda. Anche se non sono la Pietà di Michelangelo, queste opere, in quali termini meritano di essere studiate? Perché venivano realizzate? Perché venivano richieste? Chi le ha commissionate? Chi le produceva materialmente? Ma andando ancora più a fondo, perché c'è stata la necessità, in un dato momento, in un dato luogo, in un dato contesto sociale, di avere una manifestazione materiale di questa o quella immagine, o di questo o quel gruppo di immagini? Perché? E badate bene, se il parametro estetico-formale vale chiaramente per la Pietà di Michelangelo e non per questa Pietà, tutte queste domande invece sono applicabili a qualunque immagine, che sia frutto di una cultura alta o di una cultura popolare e in ogni tempo e latitudine. Da storico dell'arte, che ha iniziato a studiare queste opere soprattutto dal punto di vista materiale, e quindi anche formale, stilistico, estetico, autoriale,
sono passato a studiarle, insieme a altre, ponendomi la domanda: perché c'era la necessità? Quali sono i vari fattori sociali, culturali, economici, personali, collettivi, comunitari, che hanno scatenato l'esigenza di richiedere una manifestazione, una concretizzazione materiale di questa immagine? Molte delle risposte sono fornite oggi dagli studi iconografici, che è una branca della storia dell'arte votata all'interdisciplinarietà e quindi aperta al confronto con le altre discipline di cui vi ho detto. Quindi, per poter fare una storia dell'arte che non sia autoreferenziale e anacronistica, ma quanto più interdisciplinare e attuale possibile, ovvero consapevole, è auspicabile che lo storico dell'arte si avvalga sì degli strumenti tradizionali della disciplina, quindi la lettura materiale, formale, stilistica, iconografica, assolutamente, ma anche di tutti gli strumenti scientifici, metodologici, cognitivi, di conoscenza teorici e empirici che si hanno oggi a disposizione riguardo all'immagine. Ecco dunque la risposta alla domanda che dà il titolo all'intervento. È ancora utile la storia dell'arte? Sì, è ancora utile. E sebbene le opere, quelle storicizzate almeno, restino tal quali come quando furono realizzate, a eccezione dei margini di mutamento dovuti al degrado o alla decontestualizzazione ambientale, così non è per gli strumenti di conoscenza, i quali, mutando e fiorendone di nuovi, contribuiscono al continuo raggiungimento di livelli sempre maggiori di approfondimento dei contenuti. Detto questo, credo che sia ora più semplice comprendere per quale ragione ho proposto nel titolo una correlazione tra storia dell'arte e educazione all'immagine. Infatti, se l'immagine è l'elemento chiave per poter comprendere l'arte e quindi la storia dell'arte, questa, l'immagine, dovrà essere compresa, ovviamente in termini differenti, da chi insegna storia dell'arte e da chi apprende storia dell'arte. Se è auspicabile che chi insegna e fa storia dell'arte includa nel suo bagaglio di conoscenza le discipline che abbiamo detto, imparando così a smontare fisicamente e teoricamente le immagini per comprenderne i meccanismi di funzionamento nella percezione singola e collettiva, non si può pretendere che lo stesso valga per chi la apprende, la storia dell'arte, perché chi la apprende potrebbe partire anche da un grado nullo o minimo di conoscenze e quindi necessita di un livello di alfabetizzazione in merito. Proprio come quando si insegnano i lineamenti di una lingua a chi la deve apprendere e poi a partire da questi lineamenti ciascuno la parlerà, scriverà, leggerà a seconda delle rispettive contingenze, preferenze, sia che si tratti di bambini che iniziano il loro percorso nella scuola dell'infanzia, nella scuola primaria, sia che si tratti di adulti stranieri che devono apprenderla per lavoro, curiosità o necessità. Allo stesso modo è auspicabile che per tutti, bambini e adulti, sia fornito un livello base di alfabetizzazione all'immagine. Per comprendere come sia possibile arrivare a ciò, vi racconto un altro episodio del mio percorso professionale che, come ha già detto sia la professoressa che il direttore, solo recentissimamente è approdato al ruolo di funzionario dei musei nazionali. Essendo stato per 18 anni libero professionista o precario, non so, chiamatelo come volete, impegnato in diversi ambiti afferenti ai beni culturali. Come artista dell'arte, non so, boh. Divulgazione, comunicazione web. Non c'è l'ordine professionale né degli storici dell'arte né degli archeologi, che è sempre non si sa bene come definire. Professioni non regolamentate le chiamano. Vabbè, sì. Professionisti comunque. Insomma, ho fatto divulgazione, comunicazione web, catalogazione CCD, progettazione di restauri, indagini storico-artistiche, docenza universitaria di vario tipo, teoria tecnica del restauro. Conosciamo il percorso. Vabbè, queste cose qui. Allora, diciamo che queste esperienze mi hanno consentito di affrontare le immagini da diversi punti di vista e in qualche modo di tenere alta la soglia di interesse verso le loro potenzialità e applicazioni. Tra le varie esperienze ce n'è una a cui tengo particolarmente, in
quanto mi ha fatto ulteriormente riflettere rispetto alla consapevolezza sull'importanza delle immagini. È un'attività che svolgo ormai da 10 anni e posso ancora continuare a svolgere grazie alla disponibilità accordatami dal direttore Muscolino. Si tratta del laboratorio di educazione all'immagine, che è un laboratorio integrato all'insegnamento linguaggi dell'immagine tenuto dal professor Antioco Floris nel corso di laurea in Scienze della Formazione Primaria dell'Università di Cagliari. Tra l'altro ho visto la professoressa Olivetta Schena, che saluto, che è stata coordinatrice di questo corso di laurea, che, chi non lo sapesse, è un corso di laurea a ciclo unico, quindi sono 5 anni senza soluzione di continuità, al termine dei quali, conseguendo la laurea, si ottiene anche in automatico, in base alla legislazione vigente, l'idoneità per l'insegnamento nella scuola primaria dell'infanzia, o asilo e scuole elementari, insomma, a seconda della generazione. Allora, questo laboratorio di educazione all'immagine, a cui sono arrivato abbastanza fortuitamente, non avendo avuto fino a quel momento, 10 anni fa, esperienza nel campo dell'educazione all'immagine, è stato insomma una sorta di esperimento e banco di prova, in quanto sebbene all'epoca avessi già un curriculum, diciamo sufficiente, era soltanto per un curriculum da storico dell'arte. Fortunatamente, grazie ai dubbi che sorti studiando le sculture in legno e la curiosità che ancora resiste, mi sono documentato e sono riuscito a impostare una metodologia ancora oggi valida, almeno stando ai riscontri degli studenti, in quanto adattabile ai contenuti specifici che ogni anno propongo differenti. Allora, in questo laboratorio il mio compito consiste nel fornire agli studenti strumenti operativi, quelli teorici sono già erogati nelle lezioni frontali, affinché una volta conseguita l'abilitazione e una volta vinto il concorso, siano in grado di insegnare la disciplina arte e immagine nella scuola dell'infanzia e nella scuola primaria, secondo le linee guida riportate nelle indicazioni nazionali emanate dal Ministero. La disciplina è particolarmente stimolante perché obbliga il docente a interrogarsi su come i bambini trattino le immagini, come le sentano, feeling, no? Ecco, allora tutti siamo stati bambini, qualcuno dei presenti magari ha avuto esperienza nell'insegnamento, si parte dallo scarabocchio, si passa ai colori primari e così via. Allora è interessante, almeno per quanto mi riguarda, che chi ha stilato le indicazioni del 2012, che sono ancora in vigore per quest'anno scolastico, ma proprio la settimana scorsa sono state pubblicate le nuove, che sono in fase di discussione, ma verranno applicate per il prossimo anno, insomma. Ma non parliamo di questo. Allora, la cosa interessante è che in quelle ancora vigenti, diciamo, ci sono tutta una serie di esercizi e valori funzionali all'acquisizione di una serie di consapevolezze che si concretizzano grazie all'appropriazione delle forme, delle relazioni spaziali, della composizione, formazione dei colori, e favoriscono poi la percezione di sé ma anche l'accettazione dell'altro da sé. Per esempio, attraverso l'associazione dei colori alle emozioni si impara a riconoscerle e contestualizzarle, oppure attraverso la combinazione di forme diverse si possono ottenere forme composite più varie e articolate di quelle di partenza. La disciplina arte e immagine si combina bene quindi anche con l'educazione civica. Per esempio, quando si invitano i bambini a costruire qualcosa a partire da oggetti usati, è funzionale a farli familiarizzare con il riciclaggio dei materiali e la raccolta differenziata nel rispetto delle risorse ambientali, eccetera. O ancora, in genere, la varietà di immagini e di sensazioni che convogliano predispone alla consapevolezza che è normale una piana convivenza tra elementi e individui diversi e quindi l'integrazione e l'inclusione e via dicendo. Per i più grandi, invece, la questione si fa più complicata, in quanto un adulto ha già tutta una serie di conoscenze, convinzioni, convenzioni, esperienze stratificate e sedimentate, ma anche per un adulto, a maggior ragione oggi, sarebbe necessaria l'educazione all'immagine. Si potrebbe fare leva allora per far comprendere l'importanza delle immagini,
che cosa è un'immagine, quali valori può portare, si potrebbe fare leva proprio sulla storia dell'arte, che forse per far apparire meno obsoleta potremmo chiamare storia dell'arte delle immagini. La sua efficacia risiederebbe, per un adulto, negli argomenti che già vi ho esposto, e cioè spiegare per quale ragione ci si può commuovere davanti alla pietà di Michelangelo, ma anche davanti a questa pietà. Far riflettere sul valore, diceva Calvino, il valore icastico dell'immagine, cioè sul suo potere di veicolare un significato fortissimo, anche se poi questo significato non si coglie immediatamente, verso chiunque di ogni latitudine, di ogni cronologia, di ogni formazione culturale ne entri in contatto. E allora è ancora utile la storia dell'arte? La storia dell'arte è ancora utile, può ancora continuare a esserlo, nella misura in cui, in primo luogo, non venga rimossa né depotenziata dall'insegnamento scolastico. Allora, le ore nella scuola dell'infanzia, nella scuola primaria, nella scuola secondaria di primo grado sono 2 alla settimana. Però attenzione, abbiamo visto che l'immagine è un qualcosa di più immediato della parola, viene prima della parola. E allora forse si potrebbe non di commentare le ore di arte e immagine, ma magari renderla trasversale agli altri insegnamenti, utilizzarla come strumento veicolare per apprendere alcuni aspetti delle altre discipline. E nelle scuole secondarie di secondo grado, in cui non è prevista, inclusi gli istituti professionali, andrebbe inserita in quanto l'immagine è alla base dello sviluppo culturale, della memoria culturale dei singoli e della collettività, tanto quanto la lingua parlata. Nel momento in cui un sistema educativo non prevede di erogare la storia dell'arte in ogni ordine, grado e tipologia di scuola, sta di fatto rinunciando alla possibilità di offrire un ulteriore strumento di educazione e cittadinanza. Anche questo aspetto è stato in parte toccato da Calvino nella lezione sulla visibilità, che ora vi leggo. Lui sta parlando dell'immaginazione, no? Che quindi è il fenomeno che descrive la nascita delle immagini. No? Quindi l'immaginazione è il repertorio del potenziale, dell'ipotetico, di ciò che non è, né è stato, né forse sarà, ma che avrebbe potuto essere. Lo spiritus fantasticus, secondo Giordano Bruno, è un mondo o un golfo mai saturabile di forme e di immagini. Ecco, io credo che attingere a questo golfo della molteplicità potenziale sia indispensabile per ogni forma di conoscenza. La mente del poeta e in qualche momento decisivo la mente dello scienziato funzionano secondo un procedimento d'associazioni di immagini che è il sistema più veloce di collegare e scegliere tra le infinite forme del possibile e dell'impossibile. La fantasia è una specie di macchina elettronica che tiene conto di tutte le combinazioni possibili e sceglie quelle che rispondono a un fine o che semplicemente sono le più interessanti, piacevoli, divertenti. Mi resta da chiarire la parte che in questo golfo fantastico ha l'immaginario indiretto, ossia le immagini che ci vengono fornite dalla cultura, sia essa cultura di massa o altra forma di tradizione. Questa domanda ne porta con sé un'altra. Quale sarà il futuro dell'immaginazione individuale in quella che si usa chiamare la civiltà dell'immagine? Il potere di evocare immagini in assenza continuerà a svilupparsi in una umanità sempre più inondata dal diluvio delle immagini prefabbricate? Una volta la memoria visiva di un individuo era limitata al patrimonio delle sue esperienze dirette e a un ridotto repertorio di immagini riflesse dalla cultura. La possibilità di dar forma a miti personali nasceva dal modo in cui i frammenti di questa memoria si combinavano tra loro in accostamenti inattesi e suggestivi. Oggi, e lo diceva 40 anni fa, siamo bombardati da una tale quantità di immagini da non saper più distinguere l'esperienza diretta da ciò che abbiamo visto per pochi secondi alla televisione. Noi oggi abbiamo i social, i telefonini.
La memoria è ricoperta da strati di frantumi di immagini come un deposito di spazzatura, dove è sempre più difficile che una figura tra le tante riesca ad acquistare rilievo. Se ho incluso la visibilità nel mio elenco di valori da salvare, è per avvertire del pericolo che stiamo correndo di perdere una facoltà umana fondamentale, il potere di mettere a fuoco visioni a occhi chiusi, di far scaturire colori e forme dall'allineamento di caratteri alfabetici neri su una pagina bianca, di pensare per immagini. Penso a una possibile pedagogia dell'immaginazione che abitui a controllare la propria visione interiore senza soffocarla e senza d'altra parte lasciarla cadere in un confuso, labile fantasticare, ma permettendo che le immagini si cristallizzino in una forma ben definita, memorabile, autosufficiente e icastica. E allora questo auspicio che lui faceva, vedete, io qui vi ho messo le copertine di 2 interventi, i pedagogisti chiaramente, quindi un'altra disciplina, sta prendendo forma, è la pedagogia dell'immaginazione, così come aveva auspicato Calvino. Allora, prima di salutarvi, qualcuno potrebbe osservare che non ho detto come l'educazione all'immagine, intendendola nei termini che vi ho esposto, possa essere indirizzata al di fuori della scuola e dell'università. Qui in Italia, una delle istituzioni che in parte si fa carico di questo compito, stiamo parlando fuori quindi dal Ministero della Cultura e dell'Università, è il Ministero della Cultura, che soprattutto attraverso gli enti preposti alla valorizzazione del patrimonio progetta e propone occasioni di riflessione e approfondimento sul tema. Questi dialoghi, che ormai hanno una lunga tradizione, 4 anni, più forse non lo so, ne sono un virtuoso esempio, ma anche altre iniziative, come, per restare in casa, quella recentissima e ancora in corso di offrire le guide in lingua sarda, bellissima. Talvolta queste attività sono possibili anche grazie all'apporto gratuito del mondo dell'associazionismo, penso alle università della terza età o anche, e ancora ne è testimone la professoressa Mongiu, professor Masa, per esserne più attivi animatori, alle associazioni degli amici dei musei, che a Cagliari... Non c'entro niente, lui il presidente, io. Professor Masala, rettifico, professor Masala, che a Cagliari propone molteplici iniziative indirizzate soprattutto a un pubblico adulto. Va bene, io ringrazio nuovamente la professoressa Mongiu e il direttore Muscolino per avermi dato l'opportunità di condividere con voi queste riflessioni e vi ringrazio molto per la vostra attenzione. Come avete potuto sentire, va da sé che spesso il lungo percorso che molti storici dell'arte, ma anche antichisti, archeologi fanno, di fare molte cose, avendo sempre come bussola la disciplina fondante da cui sono partiti, la necessità di esercitare il talento in diversi campi, poi costruisce anche questa professionalità che è abbastanza particolare rispetto a quella convenzionale di un qualsiasi funzionario. Perché è anche vero che in questo ragionamento oggi non abbiamo considerato, lo faremo prossimamente, con una collega del professor Paolo Inghilleri, che se vi ricordate dell'Università Statale di Milano, ci intrattenne nei dialoghi sul tema dei luoghi e dell'arte che cura, cioè il livello taumaturgico delle cavità da cui nasce la mano, eccetera, credo che sia, e il livello taumaturgico dei materiali di cui tu ti sei occupato non è testimonianza. Allora, i musei, così come li abbiamo, compreso il nostro, a che immaginario corrispondono? A quello della credenza di casa, come spesso io ho detto? Perché il modello poteva essere le vetrine di Loddo, che esponeva molto bene i suoi servizi, ma noi non abbiamo una formazione, ancorché uno abbia fatto molte cose
e sia stato costretto ad occuparsi di molti tematismi, avendo come centro, no? In realtà i nostri musei, quelli statali, diffusamente sono improponibili da questo punto di vista, perché alla fine c'è una tendenza, no? Come dire, che è fastidiosa, di non riconoscere quanto sia fondamentale tutta la serie delle discipline che tu hai elencato per avere un'esposizione dialogante, non, come dire, delle cose messe in fila bene, no, adesso lo mettiamo in perfetto equilibrio, cose che francamente sono con cose illeggibili, tra l'altro, con linguaggi, come dire, totalmente involuti. Quindi c'è in effetti in questo momento una necessità proprio all'interno del Ministero della Cultura di fare un salto molto forte, e l'ipotesi dei musei autonomi è stata percorsa perché era impressionante come venivano allestiti gli Uffizi, perché tu non puoi occuparti un giorno di un vincolo, il giorno dopo di un allestimento, l'altro giorno devi accompagnare una classe, no, cioè ci sono competenze così complesse in questo momento nella percezione e nella costruzione dell'immaginario. Al fine stanno nascendo discipline. Allora noi ancora siamo indietro, cioè il primo tentativo è stato con la Pinacoteca, quindi siamo partiti, come dire, con la Pinacoteca. La seconda cosa è stata anche meticciare un pochino, no? Ad esempio in questo momento, nel momento in cui tu hai fatto vedere quei bronzetti nuraggi, il mio pensiero è andato verso Nonnis, improvvisamente, cioè in una interazione che lui aveva ben consapevole, insomma, ben precisa, ecco, che è quella di Nivola quando rielabora le madri, eccetera. Quindi i dialoghi come i pomeriggi di paesaggi e altre cose servono a noi stessi come una forma di dubbio sulle certezze che abbiamo. Cioè proprio, io lo dico perché, poi passo la parola al direttore, a me è capitato di lavorare per Bettile con Kengo Kuma, con Carlotta Di Bevilacqua, con Paolo Inghilleri, con Bob Norta. Cioè a volte io mi guardo la fotografia per dire ci ho lavorato, sì, o me lo sto inventando man mano che sto diventando anziana, no, ci ho lavorato. E lì ho capito, ma molto precisamente, che un allestimento è una delle cose più complesse che non può essere affidata al buon gusto di Tizio Caio Sempronio, ancorché ne abbiamo molto, abbiamo visto molti musei, no, sono professionisti che dialogano, e quando con Franco Masa ci è capitato alla Villetti di vedere, un secolo fa ormai, alcuni mestieri lì, non sapevamo neanche cosa fossero, e noi siamo persone che hanno girato per molti musei, perché c'erano già i pedagogisti che lavoravano individuando il segmento a cui si stavano rivolgendo e facendo quei laboratori che adesso, grazie a Dio, anche da noi esistono. Quindi noi ci auguriamo che nei prossimi anni sia il museo archeologico che tutta la parte del contemporaneo che sta arrivando grazie appunto alle donazioni al Museo di Cagliari sia prospettato in maniera differente, cioè proprio che sia totalmente capovolta quella dimensione fissa, ottocentesca, che andava anche bene allora, anzi era splendido il vecchio museo di Taramelli, come lo abbiamo conosciuto alcuni di noi, era splendido. Poi ha iniziato a essere pasticciato con il voler fare didattica senza sapere che la didattica è un campo sconfinato. Detto questo, passo la parola al direttore. Non ho niente da aggiungere, ringrazio veramente il dottor Salis per queste riflessioni, e appunto sono anche una dimostrazione di come nel museo, lavorando insieme, si rifletta tanto insieme. Ecco, per noi è importante coinvolgere persone interne al museo per far capire a chi magari vede soltanto il risultato finale o vede l'attività dall'esterno, come invece c'è un'attività quotidiana fatta gomito a gomito, in cui ci si confronta con ognuno con la propria sensibilità, con la propria formazione. Quindi, scusa, aggiungo una cosa, perdonatemi.
ieri noi avevamo un CDA. A dir la verità, buona parte del tempo è stato impegnato a trattare che cos'è un bilancio etico, un bilancio, partendo dal bilancio economico, che dovevamo approvare naturalmente, però che cos'è un bilancio etico o un bilancio sociale, che è un'altra cosa nuova di un museo in questo momento, cioè quanto più costruiamo strumenti come quelli che ci ha splendidamente elencato il dottor Sali. Scusami. Quindi ringrazio il dottor Salis e vi do appuntamento per giovedì prossimo. Buonasera a tutti. Bravo. No,